O Dio Michele Mamma mia, un pranzo così palloso non l'ho fatto mai in vita mia Con questi colleghi tuoi che parlavano di cause, di divorzi Dupalle Lo so amore mio, lo so Meno male che quando ci sei tu io non mi annoio mai Meno male Senti ma perché non ti spogli? Ho una moglie adesso Aspetta, aspetta, aspetta Voglio fare una cosa particolare Mi è venuta in mente una cosa Ti ricordi quando mi portassi a pranzo la prima volta? Certo Al Biondo Tevere? E beh, cosa mi dicesti? Che te ci vedrai bene nello spogliarello di Sofia Loren con Mastroian Sì Guarda Sì Tu mettiti lì Sì Fai Mastroian Io mi preparo di qua E provo a fare Sofia Loren Va bene Va bene Arrivo subito Ti aspetto Ok amore mio Sì Miquel sei pronto? Sì Io metto la musiquetta eh Com'è che sei chiamata per la musica? Ufff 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 Uff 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 Niccoli, non possiamo, non possiamo, ho fatto un voto, ho fatto un voto assai giustato ma anche il patrono di Matera, la città di mia madre, gli ho promesso che almeno per quindici giorni prima del matrimonio non potevamo avere rapporti Ma come un voto? Ma quale voto? Adesso? Si, perché per il matrimonio volevo arrivare col pensiero illibato almeno, di tutte cose nostre del sud Mi dispiace, però dai, tu pensa che dobbiamo stare una vita, una vita assieme Dai, che vuoi che sia, su, senti, aiutami un po' così accendiamo pure il cielo Dai, su, non fare così, dai, amore mio Francesco, basta! Io non ce la faccio più Quindici, venti giorni! Ascolta, amore mio, ascolta, ascolta, ascolta Guarda, io ti capisco, però quindici giorni passano subito, è un voto Guarda, io, se vuoi lo faccio, però ti assumi tu la responsabilità verso San Deustachio Perché è un sacrilegio, e io sarò lì, immobile, come una vittima Ma che adesso dovevi fare questo voto? Ma lo dovevo fare, perché prima del matrimonio ho fatto tutta una promessa Dai, su, amore mio, dobbiamo stare una vita assieme Dai, tieni qua, reggi un attimo qua Accendiamo nel cielo, perché, sai, noi, noi giù ci teniamo a queste cose Poi lui è il santo patrono della materia acida Tranquillo Adesso vi do che reggere il moccolo a te e a San Deustachio Vedrai che ti aiuterà Mettetelo qua, mettiamo qua Rilassiamoci Andiamo a dire in cucina E vediamo qualcosa Grazie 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 a tutti.